ecco basta andare sull apple store e scaricare questo programma real drum batteria apri questo è quello che ho scaricato io ma ce ne sono altri ecco questo è abbastanza semplice ovviamente sui costanti si fanno i suoni della batteria quasi prima qua non registrare tutti i suoni che io sto facendo adesso io non so suonare la batteria ma sto facendo suoni a ecco qua poi da qui lo fermi ovviamente bisogna pagare i pegni con la pubblicità chiudere la pubblicità quando quando si apre purtroppo se premi su play si vanno le registrazioni si prima su play e questo da solo registra ti faccio fare questo è il composto prima ma è troppo il bambino perché si è suonata la batteria molto semplice facile da installare scaricato dal caristato adesso si che fa sul fomento adesso si sono ferito passiamo ecco ecco